La caccia, tipo magari è scritto killer o cose strane Però io non lo so perché, non so come funziona Gua, tutti che spawnano all'esterno Vediamo se riusciamo a fare un Assassin's Creed Oni No, per cazzo Facciamo di troppo a sto pallet a sto punto Dai Cos'è quel caraccino? Aia, drop the god qua, no? Ok Ah già, che qui si gola Potevo raggiungere se non avessi preso tra l'altro il sangue Pensavo che droppasse il pallet Quindi mi era abbastanza già prefisso Allora, mi stiamo prendendo il sangue Tanto non credo di chiuderlo velocemente questo chase Allora, attivare la nostra prima? Grazie Uno sterno, uno sopra, andiamo dopo l'esterno Nice Questo pallet non lo romperò mai nella mia vita È stato buono perché abbiamo ancora metà di potere Che volta dovrei avere la possibilità di giocare con te? Ferro, noi giochiamo il mercoledì con sub VIP E sabato con tutti Se vuoi venire, c'è il benvenuto Gomacini Eh vabbè Che odio Quando sto per calciare il gen In pass me lo blocca Penso che sia una delle cose più fastidiose della storia No, va quanto bel sangue Una lì sopra Oh, vediamo se non posso calciare sto gen Non posso calciare da qua Credo che qualcuno stia facendo il giro esterno Yeah Perfetto Adesso torniamo al gancio Sperando che arrivi in second Perfetto Nessuno che viene a fare il save Oh Rush Non è andata in una buona zona per morire Cerca da dire Ok, va a fare il save Prendiamo l'hit su di lei Così Così intanto inizia a spammarmi sangue Mentre io vado in cesbo In questo Ok Se fa il save è morto Andiamo per lei L'unica che non è ferita Tra l'altro se ne va Che per noi è ottimo Noi invece di fare il save Tanto quelli lì O si stanno curando E stanno perdendo sangue a raffica O stanno facendo gen E stanno perdendo sangue a raffica Quindi in ogni caso È una win-win situation Per noi Qualcuno vuole fare Un hit Mi fa assolutamente bene Second stage qua Very nice Anche se si riesce a liberarsi Non è così grave Per noi Ok Andiamo per il save Ma il video è vero Almeno una settimana di follo Sì Quello è vero I baroni nel senso ricco Il baron di Sarcazios Oh che strano Non ha di essa Sarà che qualcuno Non abbia di essa Lei è dead Dai Stai appendo Abbiamo anche l'ascio Che è dead Un hook Abbiamo un pino di sangue Infatti Trocchiamo il potere E Apriamo il lock E' una lì sopra Due lì sopra Gli ho visti Gira un po' di più Grazie Vabbè Snake Cazzati su tutti i cazzi Di muretti Niente Nessuno ci casca Cos'è che dovrebbero cascare Scusa C'è rush comunque Credo anche qua Diamo di nuovo il potere Arma sopra Tra poco Che gentile È arrivata lei da Sì sì Immagina questa Che si stava guardando indietro E si è visto un noni Apparire di davanti 200 secondi all'ora Perché stavo letteralmente fermo Praticamente Sul posto E dovrei rompere le spalle E tac Perché è molto forte questo Aspetto l'arma suprema E poi vado L'arma suprema L'inganno della cadrega Non è il coso di Al giovane Già Attimo Allora prendiamo al centro L'ash Credo che stia facendo Quel gian là sopra Credo Ah oddio Questo è rotto Classico Non siamo messi così bene Di gen Però Buona posizione Ma Sono tutti un po' avanzati Ok Arama suprema Tra poco L'importante è che Difendo questo gen Quello fuori Non credo che sia venendo eseguito Al momento Almeno Vorrei un locker Che non sia proprio davanti Al gancio Ma C'è qualcuno sopra C'è qualcuno sopra C'è qualcuno sopra C'è qualcuno sopra Forse Ash è fuori Devo andare a dare una Che per forza Anche se fa il save Non è fuori Ash Salve Sarà da sbagliare Tu che ci fai ancora sveglio Domani non si lavora Faccio lo spaccone Così dopo domani Poi Spaccato Ma guardo lì Sta rattando la parte opposta Della mappa raga Avevo paura L'ash Poveraccio Poi ti spacchi a metà l'altro No Gli ho fatto fare il 100 Adesso la posto god Ok È stato meglio Che io non l'abbia ettato Tra l'altro Ash off the record Ma quel cazzo Che è stato meglio Che non l'abbia ettato Allora Snake Si è nato Il cabarettista Guarda Non credo proprio A me è stranente Tanto dubito Fortemente Cash voglia fare il save Cioè Non mi sembra La persona Che gli sia interessata A fare il save Adesso Apro il locker In una prova contraria Egli è nato Ma invece è andato A fare il save La parola dimenticata Stasera sono dispensatori Di culture Culture vegetali O Passpartout Ma che cazzo vuoi Di caltura Ma stai scherzando Jerry Mamma mia Se sei giovane Sei proprio Sei proprio giovane Jerry Il passpartout Cultura Pagliaccio Altro che Cultura dei pagliacci Qua Ma cosa vuoi Ma tu Che casa vuoi Tu sei una Trovatella Che casa vuoi Mi piacerebbe Essere una vacca Da latte E tutti i giorni Fare la cacca Nel latte Boh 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 Mi piacerebbe Assore un tono Ma monta Non la conoscete Pandora Non conoscete La canzone di Pandora Raga Raga Non conoscete La canzone di Pandora Mamma mia Che gioventù Sprecata Ma che Pandora Pandora Salve signora Oh fuck Non sono uscito Ma se abbiamo A questa cazzo Di finestra Eh che cazzo No davvero Non l'ho hittata Merda Merda Nice Giusto al pelo Tra l'altro Questo è il mio Amato genito Boh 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 Pandora Ti porterò Al Caserma Ti farò assaggiare Il mio Special Cocktail D'amore Boh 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 Gigi Gigi Derebbe che questo Non può andare Su Youtube Come game Gigi Derebbe che questo Non può andare Sul tubo Gigi È arrivato il momento Della cena Sì Sono le 2.30 Derebbe che questo